Ha frenato? Eh? Ha frenato Non l'ha sentito? Si Ecco Ma guardavo Si a Castiglioni madonna ma la sofia Di rubia? No ora di rubia no però insomma C'ha tanto Ma finta il casino è che mi sa che viene proprio qua Madonna ragazzi Ma è stato ben l'ultima settimana Questa ci veniva Proprio oggi Questa famiglia Sto a fare una ripresa e fine il mondo Via Come lo sponsor è la maglia di rischi C'è un albergo sia che c'era una volta Davvero? Cinco di volta E' uno spigio All'erospin si risparmia All'erospin Ma che buona l'Europa Anche a Paganico tra la Hob e l'Urra Madonna La differenza punta di prezzo Mora la Hob ed è giovane di sessorio Si E' caro a me Sì La Hob è anche viceversa Eh? Io a Gorsi Jo Parc'èota Pross'èro Vaya Wow La Hob e l'Urra e io ho avuto la pizza a lei mi buona la pizza? ma io ce l'ho ripresa al neck eh se no vado alla sma alla fama se no meglio andando a me porta meno a me porta più di solida e io ce l'ho ripresa aspetta e la mia e la mia e la mia Grazie.